e foca si è distrutto ha fatto il frontale con il muro ma che cazzo è che vuole lo madonna ma che pezzo di merda porco due ci sta? no ci sta invece si prima voleva la mia pelle si però bocchio eh ma adesso la voglio anch'io facciamo il panino pri facciamogli al cucchiaio si è schientato uno chi cazzo è che mi sta sfuggendo? come ti è fatto giro? no avete rotto il cazzo ma che pezzo di merda ti ha detto? tua madre che c'è un pezzo di merda madonna che pezzo di merda Mirko è proprio un pezzo di merda e va a vincere e va a vincere giustissimo porca troia sono terzo sono terzo è già Floyd che mi chiude non mi va bene non c'è infatti via subito ma che stronzo porco due o estintori estintori subito e io mi infilo madonna che pezzo di merda boh te più ti infili fai giocare ma che padre pure te o non è mai più non è più chi c'è come apri? non è piaciuta come apri? chi c'ègo chi c'ègo ma hai visto la risposta del capo se ti film il peggio è ma che pezzo di fango adesso ti vengo a prendere su un problema qui madonna levate te porco due di stiro delle sportellate e manco su breakfast vai Mirko questo è breakfast si lo infilati 4 e una curva ci credo fai lo panino vai su provatene un po' coglioni si io ieri l'ho fatto e boh pebble che cazzo vuoi? ero nella mia traiettoria che cazzo ero nella mia traiettoria sei proprio un coglione ero all'interno porco dio sono davanti ti togli dal cazzo no no, eri affiancato a me alzi il piede, non me ne frega la minchia c'hai una ruota affiancata la ruota anteriore affiancata alla mia posteriore ma che cazzo di sorpasso vabbè fa il culo, voi avete distrutto la macchina ma te la sei distrutta da solo un coglione giusto così nessun problema ma non prendi un cazzo, sei fermo ma non prendi un cazzo sorpassi da manuale qua ma paffanculo, ma sorpassi da manuale, porco due posizione, posizione del pre presto quarto scusate volevo dire secondo sto un ventesimo per colpo di un coglione di nome alessio bottero ma che cazzo, sei te devi stare nel tuo, c'è porco due alessio batterio di merda c'è poca che mi segue però la macchina è sana eh, la mia me l'hai disfatta quei giorni perché respiro porco dio boh, questa è la care che ho deciso una bella lotta con botte dei bei sorpassi si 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 si, mi hai schiacciato mi dissocio dai che c'ho il fast se non fa un miracolo ora eh, ma non ho la macchina performante sono arrivato qui primo pezzi di merda non ci credo c'è il fast c'è il fast anch'io cazzo tu vuoi vai, subito a centrarsi via così ne infiliamo 20 subito a difendere ah, la curva è di là, cazzo c'è neanche per te mi ho conti preoccupato no perché se guardo indietro mi schianto ma perché vai lanciato sto coglione che non va avanti ma chi è? che pezzo che pezzo di merda sei veramente un pezzo di merda ma guarda che mi ha aiutato foca a farti fuori ma ti rendi conto che cazzo hanno fatto sti due perché mi ha dato io ero fe vado, vada siete proprio io vi ritiro guarda vi ritiro ma avete distrutto la macchina? ero mezzo fermo non ti avevo distrutto del tutto poi mi è arrivata la nemesi con foca mi sa che è lui che ti ha dato il colpo di grazia nemesi con foca va bene a cagare foca a me è arrivata la nemesi con te ero con botte ma ti rendi conto che Priano non ha minimamente frenato io faccio la curva mi arriva una bomba vedo tutto di storto la macchina che si cappotta e faccia il porco dio che cazzo è sto coglione che cazzo è sto coglione eh beh cioè purichè cerca di con questi dei pezzi di merda almeno possiamo rifarla visto che avete rovinato la gara no poi ti sto più attento perché gli ho un po' sbagliato non sono entrato io così sporco prima porco due cioè cazzo non è che non mi rendi conto ecco più mi avete distrutto la macchina non girava più ho fatto la seconda curva volevo fare la seconda curva sono l'altra dritta non girava più la macchina dai a metà del gruppo al secondo giro che poi mi cappotto bom riparto che arriva una mini verde che mi dà il colpo di grazia e mi ha spaccato lo sterzo no io ho visto che giro tu verso di me ha impazienza ma non c'era nessuno niente niente sta curva quella la devo battezzare con la macchina gialla è la curva che mi hai ammazzato non lo so fare per quello probabilmente non freni qualcuno è la curva avrei messo troppe botte poca magari le ha messe troppo basse ci starebbe un gran premio che ogni giro che passi sul rettilineo fanno partire i fuochi d'artificio lo sai lo sai che sei senza una colomba ah si no è possibile sto guidando bene no no sei senza una gomma adesso te lo dico io se sei senza una gomma ma a me sembra di guidare come se fossi con quattro ruote no è senza due gomme le blanca di merda nooo ma che figlia di puttana non so io me ne vedo tutte magari è un bug questo è un bug questo è la clip pure questo è la clip ci credere basta continuare quello che stai facendo continua ad andare contro i muri è bello che me lo aspettavo da Mirko perché comunque ci stavo tirando dei bei colpetti i miei partiti si mettevano il vidriero concentratissimo lo sbattavo fuori madonna che sporco sto guardando il pedo è proprio sporco chi? e ha fatto più insorpassi che schifo andiamo a vedere a Mirko si Mirko io li metto al muro e gli dico senti o vai contro il muro o li freddo poi come Verstappen poi come Verstappen gli lasci la scelta senza ripiede andare contro il muro e anche belle traiettorie che fa Mirko e io stavo andando benissimo poi non ho visto una curva e anche belle traiettorie che fa vado tranquillo ecco ecco potrei aver perso una portiera sono sesto Scriamo è sesto Mirko ti prego fai qualcosa se non avessi sti capitan lenti di merda davanti sti esponenti della guida sicura ti rendi conto questo qua sta arrivando sesto dopo aver ucciso un giocatore ma è così guarda che su grid devi fare così tu devi pensare prima di tutto distruggere i giocatori al primo giro poi fai la rimontata guarda sta qua come lo schiaccio che pezzo di merda ma vetti le colpetti la porca non l'ho vista altro che colpetti ha staccato al muro delle goppe non ha più la portiera forse non ha più la portiera prima del guidatore non ha più i dischi che figlio di puttata che pezzo di merda io sto andando dritto perché Floyd è il diciannovesimo perché sto parito davanti a voi ha buttato fuori ha dovuto tagliare che pezzo di merda facciamo gli al panino ho alzato il piede col dio si vabbè forca si forca però ha impazienza eh minchia madonna forca che cazzo è combinata col due merda qua mi fanno un panino veramente ah è Mirko cazzo scusa sto facendo il bot vai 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 tranquillo eh manca troia mi ha dato la cartella dentro volevo evitarti pensa un po' figlio di puttana veramente mi sono allargato per evitarti ma vai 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 non c'è è come zanco non è che è cattivo ma quei botte sono tranquillo Eh, il problema è che ci sono anche Ma che imbecino Ma porco due o Basta Ci sono anche delle persone Come sei in posizione? Sono in tre posizioni dietro Ah, ok, boh, pensavo di aver fatto più danni Io mi sono ritirato Perché è scherzissimo qua, devi abituare questa cosa Che a volte non finisce la gara In verità io le finisco Sì, infatti, non è ancora finita una stasera Dovete uscire qui Ma tu foca arrivi in fondo A volte no Eh, vuol dire A volte non finisce Oggi no Eh, solita sta scusa 8 anni che ce l'hai Oggi no Però tutti i giorni così Mi fai schizziare fuori il cervello Madonna, perché è ser pazzo Ho fatto neanche un cazzo No Il bello è che io t'ho seguito Perché ho detto Se vai lì vuol dire che c'è l'asfalto Non vedevo bene E poi ho visto la polvere Io se volete ne faccio ancora una Sì Alex, spacca i cartelli Vale, anche questa da clip Eh, ma ho dato i limiti stavolta Non so se l'hai visto Io ci sono andato al limit Ma i limiti non ho mai dato Che potrebbe darti una penalità Se lo rifai O comunque Eh, te lo Che cosa? Eh, te lo dice il gioco Eh, non lo sai Te lo dice lui Comunque l'ideale sarebbe Eh, perché hai tagliato Allora Eh, vabbè No, no Non è vero Bella È la pista più bella del giorno Magari fa un po' più fatica Perché c'è la ghiaia Quindi ci sta un po' per quello Eh Porco Dio Prendo la penalità Prima Eh Ho tagliato troppo Dio Porco Sempre così a Red Bull Ring Vai in volata secondo Eh, no Terzo Ha malato la penalità E vai, si gode A me sì, quarto Un secondo Guarda un po' chi c'è l'alfaste Sì Mi ha dato un secondo di penalità Via Facciamo il panino subriano Io mi tengo la larga Passate, divertitevi No, no Mi ha puntato a botte C'ha il mirino su di me Ma che imbecilo Ma vedi Ma che teste di cazzo Minchia che due teste di cazzo Io sono qua tranquillo Che ho fatto Che cazzo Ma è appionato Cosa Poca è uscita A colazione mai usate Cereali e merda Porco Dio Va bene Ciao Ci sono i principali consumatori Di cianiani e merda Ciao Facciamo sempre Sì Ti Foca vi saluta Ah non volete finirla Va bene Eh, cambiare le macchine Cambiare la pista Non lo so Ma no Andiamo qua Andiamo qua Io 10 Cazzo di merda Non diamoci pastiglia Andiamoci pastiglia Andiamo a prenderla Ciao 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 Mi ha schiacciato Mi ha schiacciato Ma guarda che ti ha schiacciato botte Comunque Non l'hai visto No, no Non mi ha schiacciato Sì Può essere No, sì Quello lascia stare A parte che secondo me no Però Ti è arrivato addosso botte Ci sarà anche Di questo la clip Perché porto le prove In tribunale È il direttore di gara Farò vedere questi video Meno male che ci sei tu Paladino della giustizia Sì Della guida pulita Per l'altro andiamo a prendere Non ti fa sapere Ma ha detto Ma ha detto Non so Mi ha dato Nemesi E Quello alla radio Non sorprenderti Se adesso ti fotterà Ma ha detto Ah che c'è degli arpioni Te lo giuro Ma ha detto Non sorprenderti Se adesso ti fotterà Io gli volevo chiedere Per cosa Cioè l'ho superato E' diventato mia Nemesi Scusate Ma sai come faccio A non arpio e narti botte Devi dare più forte Cioè devi smettere Di andare piano Ma vai a fanculo Devi scannare Devi scannare Fino a mantenere il ritmo E' finora che scanna La mia ricca è carata Però vai piano Porco dio il muro Poi in teoria Poi in teoria col volante Voi dovreste fare più fatica In sto gioco Perché ci sono meno Feedback in teoria Ma magari sbaglio Io ho sentito così Ah Sinceramente va bene Come force feedback Niente di esagerato Ma tanto Non ha chissà che fisica No Però chi è con controller Secondo me Può essere Più competitivo Non lo so Però Competitivo Uguale sicuramente Si No Su sto gioco Non ci sono Si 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 Non è richiesta Tanta precisione Ti dà un po' più di vantaggio Toglie la trazione Ma neanche troppo Alla fine Mi so No Perché tanto la macchina Rallenta lo stesso Che infatti ho visto Minchia questi qua erano fermi Si Passali Passali Sono all'interno Stai attento Eh vedo Però L'ho lasciato passare L'ho lasciato abbassare Bello Pezzi di merda Giustissimo Quando uno va più forte Vabbè affanso Vabbè Vabbè Sta fuori dai guardi Che ammazza Vabbè Lascia fuori dai guardi Ti dice Lascia sfogare Poi si sfogano subito Ma hai visto Mi chiedo Ti vedo Ma cavolo Ero nella mia traiettoria Ma vedo Qua ci sta Qua ci sta Qua ci sta Qua ci sta Ecco cosa vedo Qua ci c'è Coglioni che guida di merda Ora sei lieto Che da fare un po' di spazio Per passare Eh porca Non è possibile che mi sia Anche tempo di merda Alè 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 Contatto Contatto Mignamente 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 Pugliatevi un po' Questo qua Per l'automera Attento Guarda dove vai Però Levati È un chiodo Mamma mia Sto continuando Sto continuando a spingerti Botta Eh non va la macchina Sono a chiodo Mi fai la spintare Ma ormai T'ho superato Sono superato Ma Ma Siete proprio di quel coglione Siete proprio di quel coglione Siete veramente due pezzi di merda Che trona che ci abbiamo preso Porca zio Ti ricordi il primo muretto Ecco l'hai preso in piedi Sì ma ci sono andato io Perché se no poi dicevi Guarda Guarda Allora ho detto Vabbè mi sono chiesto Ma dove o te C'è Se c'è qualcuno Perché tu sei il sacco Si mi stava chiudendo Io ho detto Stavo provando ad andare a destra Per levarmi Lui continuava a spingere a sinistra Sono stato zitto per misericordia Eh vedi Guarda di nuovo Basta Adesso basta Adesso ti faccio girare Adesso ti faccio girare Basta Manavra di Versailles Ma vai a fanculo Manavra di Versailles Ma ancora sto Freya Thompson Che è un chiodo Eppure è sempre davanti a me È bello che sei sempre quindicesimi Sì Ma sì Perché c'è Botte che rompe i coglioni Un coglione Guarda guarda E ti schiaccio Basta Ti ammazzo Finora t'ho rispettato come persona Ora smetterò di fare Non mi hai mai rispettato Ma un pezzo di merda Ma che pezzo di merda Sei proprio un bastardo Questa è stata ripresa bene Sto colpo qua E tant'è si è sempre quindicesimi Madonna sto Freya Basta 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 Fermo in mezzo alla pista Fermo Non hai idea di cosa cazzo è successo Sì Ero colpito Sì sì Posizione Noi 11 e 10 Lui 2 e 10 Io 18 In pratica L'abbiamo superato come Akinen e Schumacher Lì con Zonta E lui ha pecchiato Contro il muretto E rimbalzato indietro Eh vabbè Fatemi il panino Madonna Che ulti in culo Questi Ma stai buono Freya Abbiamo fatto come Akinen In Zonta Lui picciano Dentro il muretto Mi sa che Freya Ho preso il muro No Comunque l'ho toccato Ma guarda sto Quale è questo Il voto è proprio Il CX Sì sì S'attacca la scia Come il re Poi mentre Gareggia Dice le sue frasi Sì Levate Passa ora Ma è qui Perso tutto il momento Non per colpa di Stedio Terzo e quinto Lui terzo Io sono tredicesimo E ho la macchina Che comunque In gravi difficoltà Eh sì Cos'hai sbagliato L'assetto Volano a volante Molla gialli Ammortizzatore Beh Dai Minchia Basta Bellissima gara Questa Bellissima gara questa Comunque Bella Non mi dispiace Bella Mi piace Che c'ha sti reti lì Botte per vincere Va per vincere Non ci credo Potrebbe essere La prima vittoria Di Jack Del viaggiatore nazionale In volata Vai che arrivo Secondo in volata Sì no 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 Mi arriverò a quarto You're sassed